Iniziamo. Il cane. Come fa il cane? E poi abbiamo, aspetta, cos'è questa? La scimmia, bravo. Come fa la scimmia? E questa cos'è? La? Bravo. Una chiocciola, bene. Questo? Il leone. Come fa il leone? Wow. Andiamo a trovarne una. Oh, questo cos'è? L'elefante. Come fa l'elefante? E questo cos'è? L'orso. Come fa l'orso? Bravo. Andiamo. Questa? L'aquila, brava. Come fa l'aquila? Uè, ok. Vabbè. Oh, guarda quanti ne abbiamo qua. Vediamo, allora quanti animali ci sono qua? Il tasso, bravo. E questo cos'è? Il cinghiale. E questo cos'è? La puzzola. Li conosce tutti. E come fa la puzzola?